Ignoranza. La prima distrazione che impedisce di sottomettersi all'obbedienza di Allah, l'Eccelso, è l'ignoranza. Si può sostenere che sia l'origine di ogni peccato, poiché chi conosce veramente le conseguenze dei peccati non li commetterebbe mai. Questo si riferisce alla vera conoscenza benefica, che è la conoscenza su cui si agisce. In realtà, tutta la conoscenza su cui non si agisce non è conoscenza benefica. L'esempio di chi si comporta in questo modo è descritto nel Sacro Corano come un asino che trasporta libri di conoscenza che non gli sono di beneficio. Capitolo 62, Al-Jumu'ah, versetto 5. E poi non l'ho preso, non ha agito in base alla conoscenza. È come quella di un asino che trasporta volumi di libri. Una persona che agisce in base alla propria conoscenza raramente commette errori e peccati intenzionalmente. Infatti, quando ciò accade, è causato solo da un momento di ignoranza in cui una persona dimentica di agire in base alla propria conoscenza, il che si traduce nel peccare. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta sottolineò la gravità dell'ignoranza in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2322. Egli dichiarò che tutto nel mondo materiale è maledetto, eccetto il ricordo di Allah, l'esaltato, tutto ciò che è connesso a questo ricordo, lo studioso e lo studente della conoscenza. Ciò significa che tutte le benedizioni nel mondo materiale diventeranno una maledizione per chi è ignorante, poiché ne farà un uso improprio commettendo così peccati. In effetti, l'ignoranza può essere considerata il peggior nemico di una persona, in quanto le impedisce di proteggersi dai danni e di ottenere benefici, tutti ottenibili solo agendo sulla base della conoscenza. L'ignorante commette peccati senza esserne consapevole. Come si può evitare un peccato se non si sa cosa è considerato un peccato? L'ignoranza porta a trascurare i propri doveri obbligatori. Come si possono adempiere ai propri doveri se non si è consapevoli di quali siano? È quindi un dovere per tutti i musulmani acquisire sufficiente conoscenza per adempiere a tutti i loro doveri obbligatori ed evitare i peccati. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 224. Debolezza nella fede. Il prossimo grande ostacolo all'obbedienza ad Allah, l'esaltato, è la debolezza della fede. È una caratteristica biasimevole che dà origine ad altre caratteristiche negative, come non agire in base alla propria conoscenza, temere gli altri, porre l'obbedienza delle persone al di sopra dell'obbedienza ad Allah, l'esaltato, avere speranza nel perdono senza impegnarsi per ottenerlo e altre caratteristiche indesiderate. La più grande afflizione della debolezza della fede è che consente di commettere peccati, come trascurare i doveri obbligatori. La causa principale della debolezza della fede è l'ignoranza dell'Islam. Si dovrebbe cercare di acquisire conoscenza per rafforzare la propria fede. Con il tempo si raggiungerà alla fine la certezza della fede, che è così forte da salvaguardare una persona attraverso tutte le prove e le difficoltà e garantire che adempia ai propri doveri sia religiosi che mondani. Questa conoscenza si ottiene quando si studiano gli insegnamenti del Sacro Corano e gli hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. In particolare, quegli insegnamenti che discutono le promesse di ricompensa per coloro che sono obbedienti e la punizione per coloro che sono disobbedienti ad Allah, l'esaltato. Ciò crea paura della punizione e speranza di ricompensa nel cuore di un musulmano che agisce come un meccanismo di tira e spingi verso l'obbedienza ad Allah, l'esaltato. Si può rafforzare la propria fede riflettendo sulle creazioni nei cieli e sulla terra. Quando fatto correttamente, questo indica chiaramente l'unità di Allah, l'esaltato, e il suo potere infinito. Capitolo 41 Fussilat, versetto 53. Mostreremo loro i nostri segni negli orizzonti e dentro di loro finché non sarà loro chiaro che questa è la verità. Ad esempio, se un musulmano riflette sulla notte e sul giorno e su quanto siano perfettamente sincronizzati e sulle altre cose a loro collegate, crederà veramente che questa non è una cosa casuale, ovvero che c'è una forza che assicura che tutto funzioni come un orologio. Questo è il potere infinito di Allah, l'Eccelso.
Inoltre, se si riflette sulla perfetta sincronia della notte e del giorno, si renderà conto che indica chiaramente che c'è un solo Dio, ovvero Allah, l'Eccelso. Se ci fosse più di un Dio, ogni Dio desidererebbe che la notte e il giorno si verificassero secondo il proprio desiderio. Ciò porterebbe al caos totale, poiché un Dio potrebbe desiderare che il sole sorgesse, mentre l'altro Dio potrebbe desiderare che la notte continuasse. Il perfetto sistema ininterrotto trovato nell'universo dimostra che c'è un solo Dio, ovvero Allah, l'Eccelso. Capitolo 21. Anbiya, versetto 22. Se in essi, cioè nei cieli e sulla terra, ci fossero stati altri dei oltre ad Allah, entrambi sarebbero stati rovinati. Un'altra cosa che può rafforzare la fede è persistere in azioni giuste e astenersi da tutti i peccati. Poiché la fede è una convinzione sostenuta dalle azioni, si indebolisce quando vengono commessi peccati e si rafforza quando vengono compiute buone azioni. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta avvertì in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 5662, che un musulmano non è un credente quando beve alcol. Falsa speranza. Il prossimo grande ostacolo all'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, è avere false speranze di una lunga vita. È una caratteristica estremamente biasimevole, in quanto è la causa principale per cui un musulmano dà priorità all'accumulo del mondo materiale rispetto alla preparazione per l'aldilà. Basta valutare la sua giornata media di 24 ore e osservare quanto tempo dedica al mondo materiale e quanto tempo dedica all'aldilà per realizzare questa verità. Infatti, avere false speranze di una lunga vita è una delle armi più potenti che il diavolo usa per fuorviare le persone. Quando una persona crede che vivrà a lungo, ritarda la preparazione per l'aldilà, credendo falsamente di poterla fare nel prossimo futuro. Nella maggior parte dei casi, questo prossimo futuro non arriva mai e una persona muore senza essersi preparata adeguatamente per l'aldilà. Inoltre, la falsa speranza di una lunga vita porta a ritardare il sincero pentimento e a cambiare il proprio carattere in meglio, poiché credono di avere ancora molto tempo per farlo. Incoraggia una persona ad accumulare le cose di questo mondo materiale, come la ricchezza, poiché la convince che avrà bisogno di queste cose durante la sua lunga vita sulla terra. Il diavolo spaventa le persone, facendole pensare che devono accumulare ricchezza per la loro vecchiaia, poiché potrebbero non trovare nessuno che le sostenga quando diventano fisicamente più deboli e quindi non possono più lavorare per se stesse. Dimenticano che allo stesso modo in cui Allah, l'Eccelso, si è preso cura delle loro provviste quando erano più giovani, provvederà anche a loro nella vecchiaia. Infatti, la provvista della creazione è stata assegnata oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. È strano come una persona dedichi 40 anni dei suoi risparmi, di una vita alla pensione, che molto raramente dura più di 20 anni, ma non riesce a prepararsi allo stesso modo per l'eterno aldilà. L'Islam non insegna ai musulmani a non preparare nulla per il mondo. Non c'è nulla di male nel risparmiare per il prossimo futuro, purché si dia priorità all'aldilà. Anche se le persone ammettono che potrebbero morire in qualsiasi momento, alcuni si comportano come se dovessero vivere per sempre in questo mondo. Anche al punto che se gli fosse stata data una promessa di vita eterna sulla terra, non sarebbero stati in grado di impegnarsi di più per accumulare più beni materiali del mondo, a causa delle restrizioni del giorno e della notte. Quante persone sono morte prima del previsto? E quante hanno imparato una lezione da questo e hanno cambiato il loro comportamento? In realtà, uno dei più grandi dolori che una persona proverà al momento della morte o in qualsiasi altra fase dell'aldilà è il rammarico per aver ritardato la propria preparazione per l'aldilà. Capitolo 63. Al-Munafiqun, versetti 10-11. E spendete sulla via di Allah da ciò che vi abbiamo fornito, prima che la morte si avvicini a uno di voi e dica: mio Signore, se solo mi ritardassi per un breve periodo, così farei la carità e sarei tra i giusti. Ma Allah non ritarderà mai un'anima quando il suo tempo è giunto.
E Allah è consapevole di ciò che fate. Una persona verrebbe etichettata come una sciocca se dedicasse più tempo e ricchezza a una casa in cui avrebbe vissuto solo per un breve periodo rispetto a una casa in cui aveva intenzione di vivere per molto tempo. Questo è l'esempio di come dare priorità al mondo temporale rispetto all'eterno al di là. I musulmani dovrebbero lavorare sia per il mondo che per l'aldilà, ma sanno che la morte non arriva a una persona in un momento, in una situazione o in un'età a loro nota, ma è certo che arriverà. Pertanto, prepararsi per essa e per ciò a cui porta dovrebbe avere la priorità rispetto alla preparazione per un futuro in questo mondo che non è certo che accada. Guadagni illeciti. L'ultimo grande ostacolo all'obbedienza ad Allah, l'esaltato, è guadagnare e usare ricchezze illecite. Questo è un peccato grave e deve essere evitato a tutti i costi. È chiaro dal Sacro Corano e dagli hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che Allah, l'esaltato, non accetta alcuna azione giusta che abbia un fondamento nell'illecito. Ad esempio, chi guadagna ricchezze illecite e poi le usa per compiere il sacro pellegrinaggio scoprirà di aver sprecato il suo tempo e, a parte i peccati, non ha guadagnato nulla. Questo atteggiamento contraddice completamente il possesso del timore di Allah, l'esaltato. Egli accetta cose solo da coloro che lo temono. Capitolo 5, Al-Maidah, versetto 27. In verità Allah accetta solo dai giusti che lo temono. Un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1410, avverte che Allah, l'eccelso, accetta solo la ricchezza lecita che viene spesa per compiacerlo. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha chiaramente avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2346, che persino la supplica di colui che guadagna e usa ricchezza illecita è respinta da Allah, l'eccelso. In realtà, una persona ha bisogno solo di poco per sopravvivere in questo mondo. È chiaro dai giusti predecessori che è possibile astenersi completamente dalla ricchezza illecita o dubbia, conducendo una vita moderata che è lontana dalla stravaganza. È ovvio che si tende alla ricchezza illecita solo a causa dei propri desideri e aspirazioni inutili. Per concludere, è importante che i musulmani evitino i 4 principali ostacoli all'obbedienza ad Allah, l'eccelso, che sono stati discussi in questo breve libro. Il primo passo è ottenere la corretta conoscenza islamica da una fonte affidabile. Quindi ci si deve sforzare di agire in base a essa adempiendo ai propri doveri obbligatori, alle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e alle proprie responsabilità mondane, tutto sinceramente per il piacere di Allah, l'eccelso. Questo atteggiamento condurrà una persona intorno agli ostacoli all'obbedienza ad Allah, l'eccelso, e la guiderà in sicurezza alle porte del paradiso. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.